tutte le squadre. Il direttore di gara stanno controllando le porte. Balaustra reti, primo controllo per vedere che sia tutto in ordine prima della partenza. Ricordiamo che anche in questo caso, come stamattina per l'Under 18, sull'Under 14 degli Scomed abbiamo un infortunato, il capitano che è stato sostituito con un volenteroso che rientra dopo l'infortunio anche lui, e l'assenza di un altro giocatore, quindi si parte. Possesso disco vinto dall'ingaggio dagli Scomed, 38 che fa un passaggio in balaustra un po' troppo lungo e quindi concede il passaggio del pack a Empoli, e con il numero 87 si porta dietro porta e posta il gioco. Che assaggia un po' il terreno, cerca di dare modo ai propri compagni di posizionarsi. Ecco l'87 che cerca di salire, si porta dietro porta, viene disturbato, per cui rilancia verso la propria parte di campo il disco. Passaggio sul 94, passa al centro a cercare il proprio compagno per il tiro, il numero 13, che preferisce respingere sul 22 su 87, che viene tallonato senza essere perseguitato direttamente al 39, tiro lungo al centro per cercare sul 13 l'aggancio per poi un tiro, ma disco alto che porta il disco fuori campo, e andiamo all'ingaggio. Ingaggio che alla fine porta il disco al controllo dell'Empoli. Si dispone di nuovo a cercare 22 sulla 4 passaggio, il disco viene intercettato dal 39, allontanano. Abbiamo una tattica di attesa per il momento da parte degli Scomed, che difendono l'87, si prova a lanciare un attacco, il disco viene intercettato dal numero 39, tiro verso la porta dell'Empoli, di nuovo controllo da parte
Napoli al recupero del disco. Pensate che cerca una strada per recuperare e impostare il gioco, alcuni passaggi, sono 22 che cercare di tirare fuori il disco, 53 che contrasta l'87 per la balzata, non ci sono, in un contrasto cade l'87, approfitta di abbiamo il 13, l'87 con il passaggio del 13 che tenta un bel tiro insidioso verso la porta degli Scomed che finisce fuori campo. Il 13 di nuovo in contropiede, tenta il passaggio all'87, non riesce, sale il numero 37 degli Scomed che cerca di allontanare il disco in area Empoli. Di nuovo il 22 si portano avanti. l'87 che tiro da distanza medio-alto preso al volo dalla pinza del numero 30 il portiere degli Scomed. Ingaggio. Possesso di sulla parte dell'Empoli. Che cerca col passaggio 13 l'aggancio per il tiro, non viene deviato dalla difesa del 37 degli Scomed. Fase di studio di vedere le squadre, tenta di nuovo la fondo 87, si porta, cerca il compagno al centro, sempre il numero 13 che è ben posizionato, tiro del 22 servizio al 13, tentativo laterale, non riesce, siamo in contrasto in balaustra, 39 contro 94, 39 mantiene il pack, passa indietro a 56 che dietro porta il gioco. Che cerca di liberare i due giocatori, tiro deviato e fuori porta. Cambio di linea sugli Scomed. L'ingaggio vede il disco a controllo dell'Empoli. Più lungo 87 su 13 che cerca sempre l'aggancio sul 13 che di rimbalzo devia verso la porta, comunque il disco insidioso. Disco che dal contrasto vola verso l'area dell'Empoli e quindi lascia l'iniziativa all'Empoli stesso con il numero 22 che dovrebbe due giocatori, c'era una finestra aperta e infatti la finestra si è aperta con il numero 94 che porta in vantaggio l'Empoli.
a 2 minuti, a 6 minuti, scusate, 6 minuti e 10 secondi dall'inizio del primo tempo, Empoli 1, Scomodo Porto 0. Tentativo di contrattacco degli Scomed, 94 controlla il disco che passa all'87, passaggio lungo del 13 sull'87, 94 su 13, cercano con lo schema di ben posizionato di mantenere, di assestare ulteriori tiri nella porta degli Scomed. Al momento sicuramente azioni più incisive da parte dell'Empoli, che porta sempre il disco in attacco. Il 38 degli Scomed che cerca un affondo verso la porta avversaria, il 38 che riconquista il pack e lo riporta nella propria area in sicurezza e cerca di rimpostare il giro. Riparte ma viene intercettato dal numero 13 che tira con un tiro importante, 18 che intercetta il disco ma devia il disco stesso, viene rintercettato da Empoli che mantiene possesso disco. Abbiamo di nuovo contrasti in balaustra e il pack viene conquistato dal numero 87 che sta dribblando un pochettino tutti i giocatori, fa un altro tiro centrale, il disco adesso è in possesso degli Scomed con il numero 39 ma è assediato da l'Empoli. Resiste la difesa degli Scomed in extremis. Numero 10 dietro porta dell'Empoli che gestisce la ripartenza. Siamo a 9 minuti dall'inizio del primo tempo, ricordo Under 14, Scomed Bonporto Modena, Empoli. Per le nazionali italiane qui a Legnaro in quel di Padova. Rotazione dei pack, scontro tra 39 e 22, passaggio all'indietro, il 56 che recupera il disco, il 38 che gestisce. Buona intenzione del 38 con passaggio al 18 che non aggancia il disco e quindi non permette agli Scomed il contrattacco, che invece sta riuscendo all'Empoli. Empoli che tira fuori il disco con un affondo del 13, però rivede la rimonta del 39-13, scontro 39-13-56, c'è un po' di parapiglia. Il disco a questo punto passa in mano al 38 che cade, ma prende il 53 che tira molto lontano dallo specchio della porta. Di nuovo insiste il 39, ci riprova. Si sta intensificando il ritmo e anche la risposta da parte degli Scomed. Abbiamo il direttore di gara con il braccio alzato, vediamo che cosa ne esce appena si ferma l'azione. Infatti esce il portiere. Contrasto dietro la porta dell'Empoli. Il 94 che cerca l'appoggio del 13, tiro laterale. Ci prova, non riesce, il tiro insidioso decisamente, buona prestazione del portiere
degli Scomed, che resiste a questi continui attacchi. E il numero 56 si becca un 2 minuti e manda per steccata sul braccio all'avversario, manda in power play l'Empoli. Ora gli Scomed devono difendersi ovviamente dall'inferiorità numerica e dal bersagliamento dell'Empoli, che cercherà di sfruttare la superiorità numerica. Il 13 sotto porta, davanti a porta, tenta un colpaccio al portiere ma non gli riesce. Il 37 del Bonporto, che difende stranamente la porta, e riesce a prendere il 39, il 38, scusatemi, sul 39, il 39 con un ottimo tiro davanti alla porta prova a forare l'Empoli in contropiede. Riprende di nuovo il disco il numero 13 che passa al 94, cercano di intervenire. 87 che si trova in buona posizione, ma attento, ottimo il 37 del Bonporto che devia al coso. Il 39 che tenta, diciamo, di affrontare la porta dell'Empoli, ma viene fermato dal numero 22 che adesso è in contropiede, porta il disco dell'Empoli in posizione. L'87 è pronto al tiro, ci ripensa, preferiscono tornare alla strategia d'attacco tipica delle situazioni da power play. Ha tentato un tiro a rimborso. 3, 2, 1, via. Rientra il numero 56 dalla penalty. Tiro potente le squadre tornano in parità numerica. Il 22 che dribbla un giocatore degli Scomodi, che però riescono a recuperare attraverso il 56 il disco. Il 39 si porta in area, c'è un po' di parapiglia. Il 39 che di nuovo cerca di conquistare il podio, tira al 39 sulla porta. Il 56 che cerca di controllare il disco. 59 che non prende il 22 in corsa, tenta di ostacolarne l'ascesa. Il 22 che scarta tutti, tira un disco insidioso, il portiere resiste. Questo affondo dell'Empoli il 56 che recupera disco su passaggio del 38, però fortemente pressato dalle squadre. Sono tiro del 56 centrato ma debole sulla porta dell'Empoli, che non trova, ovviamente non fora. 22 che viene ostacolato in attacco, riconquista di nuovo il pack il numero 13 dell'Empoli, che distribuisce l'87, rifiatano un attimo ridistribuendo il gioco. Siamo ormai a 16 minuti dall'inizio del primo tempo e di questa Under 14 per le nazionali italiane, che vede Empoli contro Scomed. Empoli 1, Scomed 0.
Passaggio, scambio veloce, 10-87, si porta dietro porta, cerca il servizio del 13 e il 13 infatti segna. Classico 1-2 davanti a porta, dove sempre ben posizionati i giocatori dell'Empoli trovano sempre il riscontro in gioco. Tornano le squadre dal time out. Intanto il tabellone soggiorna, come vi ho detto prima. Siamo a 4 minuti e 22 dalla fine di questo primo tempo, che vede in vantaggio l'Empoli a 2 contro gli Scomed Monporto a 0. Passaggio lungo del 22 sull'87. 56 che tenta di gestire il disco, viene assediato dal 13 all'87, il pack riesce a essere deviato verso l'area dell'Empoli che gestisce il rilancio attraverso il numero 10. Il 38 che preferisce mandare sul 39 il rilancio del disco, ma il disco viene perso e ricontrollato dall'Empoli con il numero 22, assediato dal 39 degli Scomed. Passaggio dietro porta, si libera, passa al 10, 10 di nuovo Balaustra, scambio del disco dietro porta. 87, 53, cerca di strappare il disco 87 che invece di rimbalzo lo mantiene. 87-53, sempre nel solito schema. Insidiano di nuovo la porta degli Scomed, il portiere degli Scomed salva anche questo tiro. Siamo c'è il contrasto in Balaustra del 56 con il 13 che si è liberato, esce dal pressing. Siamo a 2 minuti e 25 dalla fine di questo primo tempo. Non ci sono al momento cambiamenti significativi sugli andamenti della partita, che rimane impostata, improntata bene o male come prima. Forte pressing dell'Empoli, abbiamo un affondo del 39 degli Scomed
che in solitaria cerca di portarsi sotto porta, tenta il tiro che non gli viene. Abbiamo l'87 invece dell'Empoli che in solitudine avanza, controlla disco, gira intorno alla porta degli Scomed, cerca il disco. Al momento però è passato agli Scomed, passaggio 38 su 39, 39 su 18, che con un'azione buona intuitiva, ma il tiro troppo debole per passare esattamente nella finestra in basso dei gambali del portiere dell'Empoli, che salva un potenziale gol. Ingaggio con il pack che viene controllato dall'Empoli stesso. Il 16 tenta di pressare i giocatori dell'Empoli che stanno cercando di reimpostare il loro attacco. Apertura del tiro 87 su 94, 94 su 13, che si trova di nuovo in buona posizione, è pronto per il tiro. Decisamente gli schemi dell'Empoli trovano sempre una pericolosa fattibilità sotto la porta e nell'area degli Scomed. Ingaggio, siamo agli sgoccioli del primo tempo, vediamo se l'Empoli mantiene un trend, diciamo, di attacco importante. Scomed che cercano di difendersi strenuamente sotto porta, possesso pacca del 22 che lascia l'87 per impostare il gioco. È probabile un tentativo di un altro affondo in questi pochi manciate di secondi che permettono però trovare il contrasto da parte della difesa. Tiro lungo e forte, bello, preciso del 39, ma non basta. È finito il primo tempo, ci risentiamo tra 5 minuti. Ricordo che il punteggio è di 2 per l'Empoli e 0 per il Monporto.
Eccoci qui all'inizio del secondo tempo, dove dal pattinato di Legnaro per le nazionali italiane under, in questo caso 14, che vedono Bonporto ed Empoli in pista. Ricordo il punteggio: Empoli 2, Bonporto 0. Vediamo se nel secondo tempo ci sono sviluppi o recuperi in qualche modo da parte degli scomodi stessi. Abbiamo un contropiede del numero 56 al momento, che tira di lato, troppo laterale. Il disco viene riconquistato dagli Scomed, che comunque al momento controllano il pack. Abbiamo il 39 che si gira verso il proprio compagno 37 a recuperare il disco. 37 che serve lungo la balaustra il disco, prova a controllarlo. Il 56 in balaustra dietro porta dall'Empoli, cerca di controllare l'87 che invece conquista disco. 22 su 13, passaggio che risulta lungo e che riporta il disco nella parte di campo dell'Empoli stesso, facendo ripartire l'Empoli al controattacco. 22 che viene insidiato dalla difesa degli Scom. 37, 56 su 94. Si allontana l'Empoli con il possesso disco per ovviamente controllare e fare la ripartenza del gioco. 87 che sale con deviazione laterale, tiro lungo forte e potente verso la porta del Bonporto. Il 39 che cerca di inserirsi nel controllo del disco. Il 16 che devia al disco in modo fortuito, che comunque concede al portiere del Bonporto di fermare il gioco e di portarlo all'ingaggio. Il disco rischia di rimanere incastrato, lo recupera il Bonporto, che adesso è in zona Empoli, ma il disco sfugge di mano a tutti gli attaccanti. Il 13 che tira di impeto, deviato dal pattino del 38. Il disco lo ha. Buono il passaggio dell'1-2 degli attaccanti. 53 su 39 che tentano l'attacco alla porta e di insidiare alla porta dell'Empoli, che risponde prontamente. Siamo a 3 minuti dall'inizio del secondo tempo. Abbiamo un controattacco con triangolazione del 94 con l'87 non riuscito, però permane il controllo da parte dell'Empoli del pack dietro porta, cerca di controllare. Ora scatta di nuovo l'87 che porta sul 22, il 22 centrale, tiro centrale che di rimbalzo rischia di essere ripreso dall'Empoli, ma il portiere del Bonporto allontana. 87 con controllo pack, niente, si porta in zona sicurezza, riprendono il controllo per la partenza.
87 che cerca l'affondo sul 13 che tiro angolato, cerca di andare a recuperare il disco, viene allontanato dalla difesa del 53, ma il disco torna nell'area e nella zona Empoli, in gestione sempre 87. L'87 che in questo modo sfilaccia il gruppo, grande parata del portiere del Buonporto che salva un tiro insidioso, 22 che controlla il disco, vari cambi. Di nuovo tiro da fuori del 94, 13-94 tentano di tirare il disco, però continua ad essere controllato dall'Empoli. 87 riparte, non c'è di nuovo servizio insieme. Pacchi che ribalza sui gabali del portiere, salvato anche questo giro dal portiere del Buonporto. Trentanove che tira, tenta il tiro, trova riflessi, attenzione sufficiente da parte del portiere dell'Empoli che para. Un'azione veloce e fulminea da parte dell'Empoli che è riuscito a entrare tranquillamente in area Scomed, ma che ha sbagliato il tiro. Si presenta di nuovo un'occasione importante, sbagliata, che per errore l'Empoli non riesce a realizzare. Abbiamo perdita del disco, contrasto, abbiamo di nuovo controllo adesso del disco da parte degli Scom, si portano dietro porta che cerca di controllare il disco, il 56 che prova a salire con un passaggio lungo verso il 39 che smarca ma non riesce a forare la porta nonostante il tiro. 56, l'87 che fa il giro porta, il disco che viene conquistato dagli Scomed e riporta il pack sotto il controllo degli Scomed stesso, ma dal contrasto in balaustra perde il disco l'Empoli, lo riprende il 39 che prova a cercare un buco nella porta dell'Empoli, nonostante un ottimo dribbling non riesce, anche perché è stato praticamente, si è ritrovato con 3 difensori addosso più il portiere, quindi poco riusciva a fare. Il disco è ancora in area Empoli, c'è sicuramente un po' più di attenzione.
passaggio lungo sul fondo campo, ma che non riesce ad essere agganciato dal numero 39. Scendono di nuovo l'Empoli con il 22, tenta il tiro centrale per servire, non trova, adesso però trova il 13 che tira da fuori, il tiro che viene deviato dal numero 37 di Scomed, Disco che finisce dietro porta, fermato dal portiere. Siamo in ingaggio. Siamo alla metà del secondo tempo. C'è un scartati, non riesce, salvasi il colpo il numero 16, non riesce a deviarlo in lontananza, però Arsina il contrattacco, 53 serve il 39 che con un tiro alto però non realizza. Di nuovo recuperano il 39. Abbiamo già al braccio alzato il direttore di gara che sicuramente assegnerà un fallo. Il disco viene deviato dai gabelli del portiere. Direi che qui viene assegnato un fallo al numero 39 degli Scomed Monporto. Scomed Monporto che a questo punto finiscono in inferiorità numerica, con un power play a favore dell'Empoli. Siamo a 11 minuti e 15 secondi dall'inizio del secondo tempo. Ricordo Empoli Monporto Modena, Empoli 2 Monporto 0, qui per le nazionali italiane under 14. Tiro laterale del 94 prontamente parato dal portiere degli Scomed. Chiamato il time out dal Monporto, sì. Finito il time out, le squadre sono di nuovo pronte all'ingaggio. Ingaggio Disco in mano al 37.
scusate, all'87 dell'Empoli che controlla il gioco, tenta il tiro laterale il 22 che non riesce, 13 che riprende possesso Disco, 22 sempre di lato che cerca di nuovo il tiro che si alza per la deviazione del 37 che passa al 38 del Bonporto, devia il Disco in balaustra. Ci sono ancora una ventina di secondi prima che rientri l'atleta degli Scomed a rinforzare di nuovo a riequilibrare, diciamo, la presenza. Eccoci qua che scattano, via, esce, diciamo, il quarto giocatore degli Scomed che rientra in campo e che cerca ovviamente di riportare Scomed assediati, vuoi per il power play, vuoi azione che vede un 13 in questo caso dell'Empoli che si era portato molto vicino alla porta. Abbiamo un 39 che tenta di nuovo più tiri nella porta dell'Empoli, ma che resistono all'assedio e ai tiri multipli degli Scomed. Siamo a 6 minuti e 55 dalla fine di questo secondo tempo di questa Under 14 che vede al momento l'Empoli in testa per 2-0. Contrasto in balaustra, 13-56, 56 mantiene possesso Disco, passa al 39, il 39 tenta di sbarcarsi e ci riesce, va in contrattacco, cerca di passare a 18 con un passaggio alto, ma il Disco viene controllato, 87 che passa sul 13, il 13 che si trova in buona posizione di tiro, passa al 23, al 22, pardon, cercando la finestra degli Scomed, non riesce, resiste la difesa Scomed, il 39 al possesso Disco, cerca di controllarle, portarsi in zona tiro, non ci riesce dal forte contrasto della difesa. In compenso abbiamo l'87 che si porta in contrattacco dell'Empoli, viene contrastato dalla difesa Scomed, abbiamo di nuovo gli Scomed che tentano un tiro centrale ma viene parato dai gambali del 22, il 22 che riconquista il puck, si porta avanti, lo perde, 18 del Bonporto che recupera, di striscio il Disco perso dal 13, questo concede alla propria squadra la possibilità di controllare il puck e di riportarsi in contrattacco, puck che viene comunque perso e riconquistato, riperso di nuovo,
disco che continua abbiamo adesso una salita incisiva del 39 che tenta un tiro, ma il tiro è sempre assai centrale. I gambali del portiere dell'Empoli respingono. Siamo a 16 minuti di gioco dall'inizio del secondo tempo. Finito il time out, si riprende il gioco con l'ingaggio in area Empoli. (39 su 56). (56 che serve il 38, 38 che serve il 39). Si cerca di rimpostarlo. Il 39 che perde il disco e non riesce a portare ad affondare, diciamo, perde il disco anche il 38. L'87 dell'Empoli che gestisce e recupera il tutto, scarta gli avversari, cerca l'affondo sulla porta e abbiamo un po' di parapiglia sotto porta. Ingaggio. (39) che cerca di controllare il disco, poi lo perde, poi lo riconquista. Siamo nell'area, l'Empoli riconquista il pack, gli Scomed che tentano una risalita. 38 che serve il 39, 39 che serve il 38, tiro da fuori che non trova la porta, il 53 che gestisce, il 37 che recupera il disco, lo ripassa al 53. La difesa serrata dell'Empoli concede all'87 questo contrattacco molto veloce, il disco non trova la porta, il 53 che passa al 39, il 39 con un grande tiro centrale incontra i gambali del portiere dell'Empoli che respinge questo attacco ben portato dagli Scomed. Il 37 della difesa che riconquista il pack per la propria squadra, ma di nuovo l'87 dell'Empoli insiste sul controllo del gioco e sul controllo del pack, lo lascia al 22 che sta dribblando tutta la difesa degli Scomed, perde il disco anche lui, però il 39 tenta di riequilibrare l'ascesa e la velocità dell'Empoli. L'Empoli che cerca di riportare il disco
in una zona di gestione, gli Scomed lo cercano, lo perdono, lo riconquista l'Empoli che fa un tiro serrato. Siamo di nuovo al tentativo da parte degli Scomed di inserirsi nella difesa dell'Empoli che resiste. Ricordo che siamo a 1 minuto e 24 dalla fine di questa partita. Ricordo anche come al momento siamo sempre per cercare di citare delle percentuali che diano un'idea anche del gioco. La quantità di tiri subiti dalla porta dell'Empoli è esattamente la metà dei tiri che l'Empoli ha portato alla porta degli Scomed. Buon servizio del 38 sul 39 che cerca l'1-2, non riesce. Abbiamo un parapiglia davanti alla porta dell'Empoli, l'87 che ha cercato di risalire in corsa viene fermato, il 39 che tira non trova il 57, riporta indietro il disco, 56 degli Scomed che prova a risalire, dovrebbe farcela, sbaglia il 13, serve al centro, gira intorno alla porta, perde il disco dopo questa cavalcata. 87 che cerca il 13, 13 che cerca il 22, il 22 che segna con un ottimo tiro e sigla direi questa partita in modo chiaro, se ancora mai ci fossero state possibilità. Porta l'Empoli a quota 3 e il Bonporto a quota 0 a poco più di 1 minuto dalla fine di questo secondo tempo di questa Under 14 nazionali italiane qui dal palazzetto di Legnaro. La partita è finita con un netto punteggio e un netto andamento, direi anche, che è risultato evidente e anche costante lungo tutta la partita, di conduzione del gioco da parte dell'Empoli nei confronti del Bonporto. Empoli 3, Bonporto 0, Under 14 nazionali italiane dal patinodromo di Legnaro in quel di Padova. Per la premiazione in campo sono sempre stati